Ciao a tutti ragazzi, sono Dermi, bentornati in questo nuovissimo video, se il beat. Oggi ho sottolotta I Know di Travis Scott, da Travis Scott, Oz e Coleman. Ti ricomincio subito, questo beat è abbastanza semplice, nonostante sia uno dei più iconici. C'è solo un giro di piano e la batteria. Quindi partiamo dal piano, ho utilizzato questo preset di Labs. Credo che sia forse quello giusto, quello esatto, perché suona veramente molto molto simile. È il Capstan Upright della Bank Tape Piano. E ho risuonato semplicemente la melodia, che è un arpeggio di tre accordi della scala minor. Solo che per la intro, per creare più tensione, hanno suonato come primi due accordi il quinto e il quarto, al posto di suonare appunto il primo. C'è la intro che suona abbastanza tesa, perché partendo sul quinto è come se stessimo partendo sulla scala Phrygian, diciamo, nel modo Phrygian. Il rilascio di tensione avviene solo all'inizio della strofa, che è in questo punto qui. Come potete vedere, la melodia si alterna in questo modo per tutto il beat. Infatti abbiamo 8 barre sull'accordo di tonica e poi abbiamo 8 barre sugli accordi di quinto e quarto grado. Quindi la melodia parte sull'accordo di F minor, abbiamo semplicemente un'inversione della quinta che va sotto di 1 e ci abbiamo la terza come nota più alta. Poi abbiamo la root note sus 2, sempre la root note viene ripetuta, e qui abbiamo terza sus 4 e poi la quinta. Quindi quello che fanno qui è più o meno scendere e poi risalgono verso la quinta, per poi riscendere di nuovo utilizzando sus 4, terza e sus 2 sulla fine. Quello che hanno fatto in sottofondo invece è semplicemente arpeggiare le note dell'accordo per rendere questa melodia ovviamente un po' più corposa. Infatti sono super utili questi punti in cui si vanno ad accavallare due o più note per dare quel senso di pienezza in più. Abbiamo l'accordo di quinto grado, quello che stanno facendo è semplicemente suonare sempre la terza come nota più alta, poi qui abbiamo la root note, qui abbiamo la D sharp, sempre una terza, mentre la G sarebbe una quinta. Quindi stanno giocando praticamente su questo intervallo terza-quinta. E qui stanno aggiungendo anche questa nona diminuita, che è la C sharp, sarebbe la sesta nota della scala, che è abbastanza importante perché è in half step con la root note dell'accordo e crea questo feeling un pochettino più teso. Infine l'ultimo accordo è quello di quarto grado, quindi sarebbe semplicemente A sharp minor. Abbiamo root note, terza e quinta. Come sempre abbiamo la quinta suonata come nota più alta e vanno ad arpeggiare appunto quinta root note qui. In realtà qui abbiamo anche l'utilizzo di una settima, che è la G sharp. E poi il giro si ripete semplicemente in questo modo. Di sottofondo abbiamo un basso, ho aggiunto un basso da Omnisphere abbastanza semplice, dovrebbe essere il Retro 60s. Poi ci ho messo un po' di equalizzazione per tagliarlo, perché comunque c'è ma si sente solo di sottofondo. Diciamo che serve per riempire un po' di più la parte più bassa di frequenze della melodia. E vanno semplicemente a risuonare le root note. L'ultimo elemento della melodia è semplicemente un loop di hi-hat che va a rinforzare molto di sottofondo. Ho suonato gli hi-hat con questo gioco di velocity e ho passato il sample all'interno di un EQ e di un beat crusher per farlo suonare un pochettino più chiuso, perché senza sarebbe così. E infine c'è un effetto di vinile che va un po' a riempire. Per la intro abbiamo anche queste vocal, non so se posso farvele sentire, quindi andrò a ripicciarle perché sono proprio quelle originali. Quello che vanno a fare secondo me è semplicemente prendere dei campioni di vocal e strecciarli tantissimo. Mentre per gli altri punti quello che hanno fatto è più o meno la stessa formula del beat di Sirens anche. Ci sono quelle vocal che vengono tipo statterate con l'arpeggiatore del sampler. Ho fatto vedere tutto in quel video, quindi se siete curiosi andate a vederlo lì. E quindi vanno semplicemente a creare questi effetti un po' di taglio su questi vocal chop, che sono principalmente forse dei dialoghi presi da altre canzoni, non saprei. E anche qui abbiamo una specie di dialogo. Qui invece l'effetto l'ho aggiunto io, perché non sono riuscito a campionare tutta la voce, quindi l'ho presa, l'ho ricopiata qui, anche se in realtà è leggermente diversa in questo punto, e ho applicato uno shaper box. Va a creare questo effetto di taglio grazie a questo gate square. Ho giocato semplicemente con l'automation clip sullo speed perché l'ho settato in hertz. E per il resto abbiamo semplicemente la batteria, quindi andiamo a vedere subito come è stata composta. Ci sono tanti elementi, anche se di sottofondo, quindi si sentono poco, però comunque ci sono. Abbiamo uno snare sul terzo beat. Questo è il campione. Poi abbiamo degli hi-hat quasi tutti dritti, con questo primo sample un po' più chiuso. C'è giusto questo roll sul primo beat della seconda e quarta barra. Più che il roll c'è semplicemente un raddoppio sul colpo. E poi abbiamo questo rimshot sul secondo beat, che viene ripetuto anche sul quarto. E suona così anche sul secondo della terza barra. Poi abbiamo una cowbell sul levare fra il quarto e il primo beat della seconda barra. E ce ne abbiamo un'altra sul levare dopo. Un overhead sul quarto beat, che si ripete per due volte sulla terza e quarta barra.
un rimshot sulle varie dopo lo snare, un open hat sul secondo beat della seconda barra, che potrebbe essere stato raddoppiato, io infatti l'ho suonato così, doppio. Poi abbiamo delle percussioni finali sull'ultima barra, quindi una finisce sul levare dopo lo snare. Poi abbiamo una percussione che finisce proprio sul quarto beat, una specie di percussione con un po' di reverbero legnosa. Ci abbiamo un altro rimshot sul levare, che poi si protrae, come potete vedere, anche sul levare dopo. Quindi in alcuni punti c'è e in alcuni punti non c'è. Per il resto la batteria rimane più o meno questa, ci sono un po' di modifiche, a volte ci sono meno cowbell, a volte ci sono meno rimshot. Credo che rimanga così, tranne per il bridge in cui viene switchato il sample di snare. Il bridge dovrebbe essere questo, se non sbaglio. Il kick ha un pattern un po' diverso dal solito, come potete vedere abbiamo un colpo sul primo beat, uno sulle varie prima dello snare e uno sul colpo dello snare, quindi sul terzo beat. Qui abbiamo questo doppio colpo su quarto beat e sulle varie subito dopo, e qui abbiamo questi due colpi su terzo beat e sulle varie subito dopo. In alcuni punti inoltre abbiamo anche un altro sample di hi-hat che aggiunge un po' di ritmo, ma aggiunge anche frequenza al primo sample, perché come abbiamo potuto sentire è un sample abbastanza chiuso il primo. Quindi quando entra il secondo il beat si va un pochettino ad aprire di più. Infine abbiamo il basso, che in realtà ha un pattern leggermente diverso rispetto al kick. Infatti abbiamo questi due colpi iniziali, uno sul primo beat e uno sul secondo, va a suonare ovviamente la root note, e poi abbiamo questo colpo sul quarto e questo sul secondo. E qui vanno a giocare fra terza e sus 2 per creare questo feeling un po'. E il pattern si ripete così praticamente per 8 barre, poi si ripete per altre 8 barre con le altre root note, quindi la root note e l'accordo di quinto grado. Andando ad utilizzare anche la terza e credo quella nona aggiunta, che sarebbe la sesta nota della scala. Poi l'ultima nota, che è la quarta della scala. Per riscendere poi utilizzando la seconda e la quarta, in questo modo. Quindi il pattern è abbastanza semplice. Per l'808 ho utilizzato questo sample. Il risultato completo è questo. Sentite come si va a aprire tantissimo il beat quando entra il secondo sample di hi-hat. Per il resto il tutto si ripete così, qui si va ad aggiungere un 808 spin, il classico, che va sia a rafforzare, credo, in questo punto qui, ma poi va a sostituire il basso sul bridge. Ah, quasi mi scordavo di questi altri elementi melodici, ovvero le stringhe, che vanno semplicemente a risuonare gli accordi. Credo che siano delle string del Mellotron, forse, non sono sicuro. Sono questi violini così. Li ho mischiati anche a Labs con quest'altro preset qui, String Long. E sono semplicemente gli stessi accordi con delle inversioni sulla quinta, credo. Quindi molto molto semplice. E per l'outro c'è giusto un pluck in più, che non sono riuscito a ricreare proprio bene. Questa specie di pluck square, che però ha anche un altro layer di rumore. Vanno a suonare semplicemente la F, quindi la root note. Anche oggi siamo arrivati a fine di questo video. Vi ricordo di lasciare un like e iscrivervi se il video vi è piaciuto. In descrizione trovate il link al Patreon se volete supportarmi, scaricare FLP, vedere video aggiuntivi e scaricare sample pack. Mixer se volete acquistare i miei beat o drum kit, e Instagram se volete seguirmi per tutti gli aggiornamenti. Bella, al prossimo video.